prima bastonato e poi soffocato. Così è morto Paolo Vai, un uomo di 57 anni residente in via Calde Romani a Serravalle di Vittorio Veneto. A chiamare i militari le due donne che erano con lui in casa. Quando gli investigatori sono entrati nell'abitazione lo hanno trovato riverso a terra privo di vita. Nell'appartamento visibilmente scosse chi viveva con lui, una donna di 24 anni e la sua amica di circa 50. I militari le hanno immediatamente interrogate per poi con un'autoambulanza portarle in ospedale per delle ferite in più parti del corpo. È cominciata così l'ultima notte in casa Vai, l'ultimo litigio sfociato in tragedia. L'uomo, secondo una prima ricostruzione dei carabinieri, che aggredisce la compagna e la sua amica, non si conosce ancora se con l'uso di qualche oggetto contundente, e le donne che si difendono. Sta di fatto che alle 2:40 della notte scorsa giunge alla caserma di Vittorio Veneto una telefonata con una voce in lacrime che chiede l'intervento dei militari. Sul posto arrivano gli uomini della scientifica, si cerca di capire cosa sia avvenuto. Accanto alla villetta abitano i parenti di una delle due donne e con lo zio che riusciamo a scambiare qualche parola. Non ho sentito niente, ho visto solo il lampeggiante, l'autoambulanza e basta. Lei è lo zio? Sì. Di una della signora? Sì. Della compagna? Sì. Non si erano mai bisticciati in... Non so, perché io abito di là per il momento e dopo gli affari suoi sono suoi. Sono lunghe ore di attesa, il PM che le interroga per ricostruire cosa è avvenuto tra le pareti di casa a Calde Romani e alla fine di un'estenuante giornata con il magistrato della Repubblica di Treviso, il dottor Romanelli, che le due donne ammettono di aver ucciso l'uomo. Lo abbiamo fatto, raccontandolo al PM, perché ci aveva aggredite e avevamo paura che ci uccidesse. Al termine dell'interrogatorio, dopo l'ammissione, la compagna di Vai e la sua amica sono state trasferite in carcere con l'accusa di omicidio volontario in concorso.